Eccola lì, ci riproviamo Abbiamo preso il web pocket, i dati Dai, andiamo Oggi i ragazzi hanno fatto il sapone Raccontagli cosa hanno fatto i ragazzi oggi Abbiamo fatto il sapone in le roti Ocio, ocio alla cima Ok Allora Hai sentito Leila? Ciao Leila! Andami un pezzettino Ci riproviamo Abbiamo preso il web pocket Queste le hanno fatte i ragazzi Oggi Allora dai, per fortuna Che quella di prima mi sa che non siamo riusciti A salvarla Per cui è rimasta privata Che abbiamo fatto anche delle Delle confidenze Coming out Abbiamo fatto coming out Ciao Filippo Se ti sei perso quello di prima Che era intitolato Giro in tender 2 Ci riproviamo Adesso finiamo la benzina Abbiamo fatto questa diretta bonus Per provare a vedere se riusciamo Ci piace il rischio Dai, vai, vai Che ci aspetta Sì Ciao Nikos Tra un po' arriviamo eh Nikos Tenici il posto Abbiamo Abbiamo Appena mangiato le roti Le ciapati A dire la verità E ha fatto il Valerio Si mette a fare Ha fatto il lievito madre Quindi fa tutto lui Oggi hanno fatto anche il sapone Hanno preso l'olio L'acqua distillata E hanno fatto il sapone Per tutta la famiglia Ragazzi Il sapone liquido Quello che Ma adesso arriveranno In questi video È facilissimo da fare L'hanno fatto i bambini oggi È vero Quindi è completamente Biodegradabile Perché parti dal sapone Quello naturale Eh chiaramente Sì Devi partire dal sapone naturale Perché se l'olio Devi fare con La filettura soda Ah non lo so Comunque li facciamo uscire Ciao Fede Ciao Eh guarda lui è quello Che suona sul serio Hai una famiglia stupenda Veramente Fede Eh è vero Federico Marchetti Florio È uno da sentire È uno da ascoltare È uno da ascoltare Dai che entriamo nel canale E glielo faccio vedere Un'altra volta Vai Ripartiamo E ritorniamo nel canale Qua c'è una roba Passaci sopra ancora Che sembra una bomba Aspetta Aspetta No ma era qua Eccola là Eccola là Eccola là No quella è la Nassa La bomba è qui La bomba è lì La bomba è lì E la bomba dov'è Arriva eh Eccola lì Eccola lì la bomba Guardala Sembra una bomba Guarda che roba Ma che cos'è Ma è una specie di corpo morto Guarda C'è la cima che arriva Fino dentro il canale Chissà che cos'è Fagli vedere l'entrata del canale Questo lo chiamiamo Il canale dell'amore Il canale dell'amore Il canale dell'amore Dai che mi aspetta Se finiamo anche la benzina Non cambia niente Se volete ve la canto io una canzone Ecco la barchina del Valerio Per me è del Valerio Ciao Luca Ciao Luca Matteo Matteo Germano Guarda questa voglio per il Valerio È troppo bellina Guardala Matteo Posso dirti una cosa? Andami Guardami in faccia a Matteo Guardami in faccia a Matteo Voglio parlare a Matteo diretto Matteo Non sapevo chi fosse Paolo Limiti Però posso dirti solo di andare a qui Ciao Rosa Ciao Luca Giasas Giasas Quando è che ci rivieni a trovare Luca? Stavolta promettiamo di non farti vomitare con la barba Guardate qua come è basso, è bassissimo Superbass Quando ti puoi ti mollo lì ti posso anche salutare con un adieu Ti posso anche salutare con un adieu Bon voyage Bon voyage Come nel Life Aquatico Stisù E ragazzi Appena ci fanno uscire dalla regione del paese Vieni con un gommone È vero A Remy, a Remy Tanto tu Inflatable boat Tanto tu e mio fratello siete sportivi Ce la fate venire a Remy È vero Simpatia, cortesia Forza di Remy Sto andando da un'amica Che l'ho aiutata a sistemare tutta la casa Perché dalla barca si è trasferita a casa Magari un giorno ti racconterò la storia E così domani mattina andiamo sulla sua barca E prendiamo anche il motore Che l'ho comprato da lei Guardate l'uscita L'uscita è molto bella A nuoto con fede se no Esatto A nuoto Oggi c'è bassa pressione Quindi l'acqua è così Un po' più alta Questa è la secca che diceva il Marco Guardate il leone di Venezia Il leone Questo è l'altro Questo è il Naoc Noi siamo allo Ioc Istio, Ploco, Omilos, Corperchira Che è praticamente Corfu Sailing Club E questo è l'altro club Sempre di vela Che è dall'altra parte della Fortez Ragazzi Ciao Rosa, grazie Vi salutiamo Perché adesso conviene che magari E poi non riesco a far ricardo Se mi porti via WebPocket Va bene, c'hai ragione C'hai ragione E così almeno sto pezzettino lo carichiamo Che quello di prima non siamo riusciti Comunque avete visto che il tender è adesso a posto Non te la tirare Guardate il gabbianuzzo Che bello Fa troppo ridere il gabbian Guarda come ha scarragazzato tutto quanto Ragazzi vi salutiamo Un abbraccio a tutti Ciao Ciao belli